Torniamo al Re, no? Re semi diminuito, no? Naturalmente questo sarebbe un Re semi diminuito con la nona, quindi questo accordo qua è un po' più tensivo, viene dalla scala minore melodica. In 2, 5 e 1, in Re semi diminuito, Sol 7, Do minore, no? Questo semi diminuito con la nona naturale è un'intenzione molto interessante e noi possiamo anche farla così, no? In contesto di Do minore, quindi Re, Sol, Do, Do minore sesta, Re, In contesto di Do minore, quindi Re, Sol, Do minore, no?